tutti ragazzi, oggi andiamo a fare l'unboxing di un pacchetto da Apple. Andiamo ad aprirlo. Andiamo pure di qua. Dobbiamo... non è fatto, no? No, qua, poi qua no. Ok, quello da qui, come potete notare bene, è da Apple. Andiamo a fare l'unboxing. Dentro troviamo i dati per l'invio, vabbè, e dentro troviamo l'adattatore iPhone adapter micro USB per le prese appunto micro USB, perché siccome ho comunque fotocamere e altro da caricare, voglio diminuire i caricatori da portare. Eccolo qui. Adesso andiamo ad aprirlo togliendo questo pezzo di plastica qui. Ok, e dentro ragazzi troviamo l'adattatore e i manualetti di istruzione ragazzi. Quindi adesso vabbè, la scatola è come le solite di Apple, quindi con il segno della meletta, l'immagine. Adesso andiamo ad aprire questo. Si apre normalmente come gli altri oggetti Apple, quelli in busta, ed ecco qui l'adattatore, che come potete vedere va da micro USB a dock. C'è pure una copertura per il dock che serve appunto a coprirlo. Ragazzi, vabbè, rimettiamo dentro la bustina. Ok ragazzi, questo era il mio unboxing dell'adattatore micro USB to dock connector. Eccolo qui, per l'iPhone ma per l'iPad, quindi per tutti gli device è compatibile. Ecco qui la scatolina molto bella e simpatica. Ciao a tutti ragazzi.